Allora, torno ancora più indietro agli anni 70, con una breve sequenza, il teatrino siciliano, i pupi, ecco facciamo i pupari, pupara sono e faccio teatrino con due soli pupi, lei e lei, lei si chiama vita e lei si chiama morte, la prima lei per così dire è i coglioni, la seconda è una festicella e quando avviene che con penetrazione succede la vita muore addirittura di piacere, ma chi ti fotte pensa, troia d'una porca, tutta ingrugnata sulla vita, sono io la vita e ti incavallo morte fottuta, tutta in tremolizio. Finta che non mi vede, bastò un rovescio di mano e addio pane e piacere, lo stretto necessario per campare, non finiremo mai di fare sciarra amara, nessun compare ci metterà la buona parola, tu studi le candele che io allumo, la vita a profumo di vita così dolce che scolla i santi dalla croce.